Grazie a tutti. Grazie a tutti. La fraternità, il comune di Roseto Capospulico, il sindaco, il comune di Romentino, il sindaco, i testimoni, il comune di Roseto degli Apronsi, l'assessore e il comune di Alberobello, il vice sindaco. Caro amico ti scrivo, così mi distrago un po', e siccome sei molto lontano, più forte ti scriverò. Da quando sei partito c'è una grossa novità, l'anno vecchio è finito ormai, ma qualcosa ancora qui non va. Si esce poco la sera, compreso quando è festa, E c'è chi ha messo dei sacchi di sabbia vicino alla finestra E si sta senza parlare per intere settimane E a quelli che hanno niente da dire del tempo ne rimane Ma la televisione ha detto che...